Quanta meraviglia ci passa davanti agli occhi ogni giorno, senza che nemmeno ce ne accorgiamo. Essere italiani è un orgoglio, un vanto, che si ritrova in migliaia di piccole cose che ci rendono ciò che siamo. Ma cosa siamo? Siamo le nostre tradizioni, il nostro folklore, i panni stesi alle finestre nelle giornate ariose di primavera, in cui il vento sibila giocoso tra i tessuti, le piazze magnifiche, i tetti rossi. Siamo la nostra arte. Leonardo, Giotto, Michelangelo, Mantegna, Donatello e migliaia di altri sparpagliati in altrettanti musei, chiese e pievi localizzati in ogni dove. La delicatezza delle colline toscane ricoperte da un lieve manto d'erba che si piega al vento, ondeggiando sotto un cielo che ha il colore azzurro che ritrovi in alcuni dipinti. Il mare grintoso della Liguria, che si infrange sulle scogliere alte e acuminate, che difendono i paesini abbarbicati lì sopra dalla sua furia, che in certi giorni arriva a fare paura. I colori di Napoli e l'eleganza di Torino. La grandezza eterna di Roma e il silenzio dell'Appennino. Siamo le mura di Lucca, la torre di Pisa, l'arena di Verona, la cattedrale di Orvieto e le vette acuminate delle Dolomiti che si stemperano nella quiete serena dei vigneti veneti, che corrono fino alle propaggini delle città. I vetrai di Murano e i pescatori della Calabria, i conciapelli di Firenze e i pasticceri campani, i gondolieri di Venezia e i viticoltori del Chianti, i pastori delle nostre montagne. Siamo i businessmen di Milano e il cuore grande del sud. In campanilismi eterni. Il nord adita il sud e poi ci va in vacanza. Il sud adita il nord e poi ci va al lavoro. I Volta a Gabbana, i Poco di Buono, i cori allo stadio. Siamo anche questo, è vero. Ma non solo per fortuna. Fa sempre bene ricordarlo. Siamo il crepuscolo che si incontra dove luce e ombra si danno la mano. Sarà un viaggio lungo e variegato, pieno di emozioni forti che bruciano come il sole di luglio sulla pelle scottata, ma sono anche fresche come la prima brezza di primavera e hanno la consistenza dei fiocchi di neve che scendono sulla terra indurita dal gelo. Mettetevi comodi, ma lo zaino preparatelo in ogni caso, non si sa mai. La voglia di partire è il sonno lieve e può destarsi così, da un momento all'altro. Si viaggia meglio quando si è leggeri, per cui fate un bel respiro, svuotate la mente e lasciate indietro la zavorra. Tutto ciò che vi serve è sepolto dentro di voi, ad una profondità che per molti pare ormai inaccessibile e che invece rimane sempre a un meraviglioso passo di distanza da noi, la capacità di emozionarsi. Siete pronti allora? Andiamo.